Un po' di basilico? Un po' di basilico? Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Bellissimo, bello colorato, primavera, estate, bellissimo. Un po' di basilico? Perfetto, grazie. Ok. Hai un po' di olivoil? Olivoil e parmesan. Un po' di olivoil. Non so fatta. Grazie. Perfetto. Perfetto. E voilà. 70? 70, yeah? Just cheese, please. Just cheese, yeah? All right. Smart pepper? Yeah. Yeah. Thanks very much. Beautiful. Cheers, bro. Have a good day. Thank you. 72, 73. 72, 73. 72, 73. 75, libero. Bellissimo. Bella colorato. Premavera, estate, bellissimo. toilet. cho Poi un po' di basilico, se si può, perfetto grazie, ok, take some olive oil, olive oil, olive oil and茹する, un poco olive oil, vino once in theоко di'ma, deixa, prima, non so Elliot, no Health All rights, grazie, grazie. Grazie a tutti. Bellissimo, bello colorato, primavera, estate, bellissimo. Perfetto, grazie.